Grazie a tutti. Come corriamo? Cado su maschere bianche, è un aratro che scava la terra, verita di guerra, è un nero che cade di gravi, è privazione di terra. È privazione di farle, tavole, coriabili, maschere sinistre, decabili, il loro boia a colpi di paga. Piccone e paga, ferita di guerra. Adoro la terra. Sui tuoi altari inesplosi, benedici, benedici Dio cuore. Nascosto tra maschere, ne avrà bisogno anche lui. La carne rigonfia, è radicata. E' l'ora del carnevale, è l'ora delle maschere. Maschere, maschere sinistre, solo sinistre. Quelle che sognavi da bambino, quando nel letto inubilito ti nascondevi. Grazie. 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 Grazie.